Questa attività è stata realizzata con l'aiuto della Regione Sarda, imprentas 2021-2022, le regionali 22-2018, articolo 22. In sa puntata de Maistus de oggi eus attopiai Alessandro Catte, dunque già comprendo che eus a questionare de polifonia, de questa voces de hominis, quattro partis, dessa scuola nugoresa. E con Alessandro Catte, che ha cominciato proprio de picciochetto, con sonenti in Cresia, poi ha frequentato il complesso vocali de Nugoro, dirigio de Franca Floris, poi accostavo a scuola civica de musica, a ondinzando ci via da Antonietta Chironi, questa bella cantadora che è morta troppo chizzi, ha lasciato troppo chizzi questo mondo. E Alessandro Catte poi ha continuato a lavorare in questo mondo della musica, fino a quando ha completato gli studi in conservatorio Antonio Canepa de Tattari e poi ha cominciato a lavorare come direttore in coro polifonico. È uno dei importo del Nugoro, su coro Ortobene, e isso ha cominciato con questo coro e ha vinto un montone di concorsi, ha riscritto i 78, ha composto mera cantos, che appunto diventato cantos diffundius e connotus e cantaus in ogni luogo in Sardegna. E fino sul 2020, quando ha lasciato su coro Ortobene e ha fondato un coro nuovo, questo cantore di Via Maiore, e noi eus andai proprio in questa sede provvisoria che tenente in Nugoro, anni provanta, fino a quando non attenne una sede con Sanzoro, e poi conosci meglio su questo canto. Una delle cose belle di questo maestro è che esso prima faceva pure su cantanti, su cantautori, poteva e poi ha attento il successo come solista, ha partecipato fino alle selezioni di Sanremo, ha fatto uno scanto un disco, ha attento un mera successo, però poi ha ricevuto dei dirigi e scori polifonici, insegnare in scuola, seguire i cori dei uomini e dei femmine, come questo i lune, dei dorgali e gli altri cori che iso e tutto sigiri. E dunque eus entrare in questo mondo, eus a conoscere commenti, provanta, commenti su maestro e imparare ai cantori a cantare meglio. E prima di entrare in questo mondo eus ascoltare la scheda che ha scritto suo professore Marco Luzzu da tradussia sa giornalista Maria Barca, e poi eus andai in pari a Nugoro, andai a Alessandro Catte e conosci bene una lezione di canto che va da pizzo de su coro Cosa Sua, su coro nuovo, cantore di Via Maiore. In Nugoro, in sos annos chimbanta de su novighentos, naschi d'una manera de cantu corale chi in pagos annos ad arrivare a tenere riconoscimento in tutta sa Sardegna. Sa coralidade de Iscola Nugoresa è stata de coros de una decina de homines, parzios in battos parter vocales, bassos, barittonos, tenores primos e tenores secundos. Su repertorio di gustos coros è stato de cantos de sa tradizione e cantor novos, sempre in lingua sarda. In su 1966 benin pubblicato discos de su coro de Nugoro e de su coro Barbagia, che sono servios a fare conoscere sa coralità nugoresa e su resto di s'isola e in continente. In d'uno coro di Scola Nugoresa sa figura de su mastro est sa pror d'importo, che non solo lo dirizidi, ma finas che abortas de aghe de sa musica. Veste un ligame di spanto tra su coro e su mastro suo, commente scussu de Giampaolo Mele e su coro de Nugoro, cussu de Banneddu Ruglio e su coro Barbagia, cussu de Bobbore Nuvoli e su coro Canarios, pro muntovare cussos che si conoscono di pruso. A partire dai anni 70, coros ispirados a questa tradizione nugoresa cominciano a nascere pinsarmente si forar de Nugoro e oggi binda una decina in tutta l'isola. Ma Nugoro abbarra da su luogo prur de importo, per questa qualità de musica,
sa zittare chi tenne su numero per un manno de coroso e tra sor direttores per sconnottoso. E dunque a voi questa puntata per me è un preso umano, perché noi a Pattoviai un amico stimato, ma un maestro del suo canto, del suo coro polifonico in Nugoro, Alessandro Catte. Dunque, grazie intanto. Buonasera, grazie a te. Questa possibilità di che si torna, se te comprendi bene come te che funziona da questo modulo di canto che dieci bello, canto corale, noi siamo di scuola nugoresa, no? In tutta la Sardegna si arriva da ici. Però scieo che ci sono sezioni, c'è tutto canto, ma non scieo su di adero su come funziona questa cosa. Dunque, se voi, per me e per tutto questo che è appunto appassionato di questo canto, adesso è una trasmissione di importo umano, questa che va adesso. Dunque, se mi fai di adero, piacere in mano. E una cosa che mi puoi domandare, intanto, se ti ho una bene cosa, sapete tu, che via sta cantanti, ma non canta più da solo, mi pare, non d'uscire, mi da sannai lui, ma più presto sei maestro su coro, tanti coro de Nugoro e moi cantori di Via Maiore. Dunque, ma tu, come te che hai imparato a cantare, come te che sei entrato nel mondo della musica? Tanto tu pensi una cosa che chi è nugoresu, che è nascito in Nugoro, a Malavosa, a scurtata su coro. Ah, dunque sa. Dai, questa cosa, sta attenti quando non nasce. Noi siamo su, insomma, in Nugoro vata deche coro, carenareschi su coro l'intendes su Iubia, su Canapora, in Sa Serenada, l'intendes a Rebottas, in missa e via dicendo. Per cui è vero che dopo ho fatto studi classici, ho fatto conservatorio, è vero che Vinza rimane su 1990 a me mi ha motivo e a poco cominciavo, dopo andare a Vinza in maniera che sapevi credere me, poi alla fine mi ha piccato questa cosa, poi cominciare a scrivere e oggi sono in occhio. Prima tu sei stato cantante, solista, cantautore, sempre in sa, poi sempre in limba. Sempre in limba. Scrivi a tu qualcosa, mi pare, ma me la canto su pianta di Michele Pioleda, certo. Ha fatto due dischi su sì. Dunque, sì, bella sì, cosa. Sì. Ma poi perché non sei più cantante? L'attività del Zugoro è impegnativa e non mi resisto più a mantenere due cose e tanto preferisco insomma, si chiede su coro. Certo. Coro maschili, de uomini e de femmine, se volete, sì. Un coro di importo, adesso manno citotto, e questo del Calagonone, Dorgali, con le lune. Con le lune, sì. Noi Calagonone, no. Calagonone si è andata a impogliare, è un'altra cosa. A Mari, che è lo bello per vacanza. Dunque, non so tenere questa grosità di manna, te conosci, entrai in una scuola, lui in tanti sei professori, in quale scuola, in quale istituzione? Io sono docente di canto lirico sul liceo musicale di Nugoro, liceo Sebastiano Satta. Oramai sono in questa. Questa è la professione, sì, cosa tua? Sì. Satta la professione e cosa dei direttori del coro. E che in noi in Sardegna, in Nugoro, su direttori del coro, praticamente sani me tutto, tutto questo che fai su direttori, su coro, naturalmente torna a ponni a bogare a pillo, cosa che su maestro e tutto buoni in musica. E se la pragia comprendi, tu ti fai con i cantori, i voci. Tanto ti chiaro una cosa, tu prima cominciavo a vedere di scuola nugorese, questo è un passaggio importante, per cui è una cosa giusta in effetti che questa maniera di cantare nasce in Nugoro a prima del 1900. In italiano si è nata coralità di ispirazione popolare, che è chiamata si cosa, però in Sardegna oramai... Poi da ispirazione teste, su canto tenore, su canto concordo. Esattamente, ispirazione è su canto tenore, su concordo, che è la base insomma di questa maniera di cantare, beste su concordo più di su tenore. Però da su tenore abbiamo spiegato certe moda, sostestos o determinata maniera di cantare. Fissa oggi è chiaro che su Cora ha fatto tanto traballo, tanto direttore, quindi sono cambiate metà cose. Questo è un coro moderno, no? Siamo nasciti sul 2020, quindi giovane, e abbiamo su coristas che hanno esperienza meda, ma la maggior parte sono tutti coristas che non hanno mai cantato.
Ecco, questa è una cosa di interesse umano. Poi uno arriva che non ha mai cantato e poi vai parte. E lo in mesu. Ma e tu ti fai su una prova, poi uscire se sti tenori, se sti baritoni, se sti basci, come ti funziona? Tanto, la prova che si va che hanno arrivato un corista nuovo è questo di pompiare non tanto si ha una bella voce, ma quale qualità del voce ha, quindi c'è un baritono, c'è un basso, c'è un tenore. Non batta una voce che non può cantare, pensi uno deve essere di stomaco che campana, cioè deve essere, ecco, per esempio, intanto c'è stato Avioneddu, lascia perdere e non mi canta, altrimenti può cantare tutto canto. Insomma. E poi si pone tenente sul coro e si va che un traballo che in italiano si nata di tutoraggio, cioè batta uno su corista esperto generalmente chi li fa che te d'esempio, no? E tanto si fa che te questo traballo e poi sul direttore ovviamente si chiede a traballare chi cada corista. A sa base di tutto il traballo che fa che muso beste su vocalizzo, no? Su vocalizzo che noi cada prova su martedì e su canapora cominciamo a fare che non vocalizzo. Vocalizzo serviti però mi da gara a portare in sardo questa paragola a vocalizzo, no? Che in italiano è vocalizzo. Certo. E su un paragola che in sardo non esiste. E dunque vocalizzo. Esatto, penso che sia vocalizzo, no? Certo. Siamo sconiando paragola nuova. Il testo su vocalizzo è una serie di esercizi che si va che prosa voce, chi serviti è pro cantare la voce. Ma finza pro traballare in impostazione vocale, pro fare in una maniera tale che i soscoristas cantano tutti in la stessa maniera. Chi è scuso poi che data Susonu a su coro, no? Susonu di su coro, è l'unione di tutti i voces e si cantano in tutti in la stessa maniera. Io intendo un coro che si nata in gergo tundu, cioè che sa che stunda, che è coperta, e tutta questa terminologia tecnica, no? Che fa parte della tecnica italiana del canto, namusu. Oggi noi abbiamo due coristas, ti fa vedere come sono divisi, sono due, sono Francesco e Antonio, sono baritoni, i sono due, per esempio la salissa, che comprendi, ecco, baritoni. Tanto Francesco ha 6 anni, da che 7 anni ha Francesco, no? Antonio è andato a 90 chimbe. Torremo a sedere, i bassi, Andrea e Simone, a due torremo a sedere, i tenori, allora per i tenori tocca denare una cosa, sapevo che su tenore, tenore, non è tenore primo e tenore secondo, poi il direttore decide di ponere un corista a fare o su tenore primo o su tenore secondo. Io in questo caso amo su tenore secondo che è Antonello, Simone, Mattia e Salvatore, per esempio la salista, questi sono i tenori secondi, torremo a sedere e sono attorbato i tenori primi. Danilo, Mattia, Alessandro e Antonio. Okay. Noi come facciamo un vocalizzo e devo parto generalmente dai voci più basse, ovviamente bassi e baritoni, e poi a bella bello che fa che entrare i sostenori che hanno arziamo delle tonalità, no? E tanto che piccola tonalità dei sostenori. Oi, e ta lezione cosa fai? Spiega da calinco un canto, sa poesia, allora, oggi va con una prova, con tutta questa parte della tecnica è comune a tutte le prove. Poi a cada prova oggi ho pensato di fare un ballo pelicano, che è una cantora che già conosciamo, un testo conosciuto di Francisco Usata, questo grandissimo poeta che si è morto su 2001. Sì. La musica te l'ha fatta due. Sì, dopo ho fatto la musica, è una canzone particolare, tanto come ho pensato proprio dell'ispozzare, no? di pompiare tutti i elementi che vanno in questa canzone, che torna chi muti un'altra tradizione, che è la tradizione del ballo antico, cioè del ballo fatto pezzi che in una voce, cioè che senza organetto. Certo, ecco, a Santica. A Santica, come si chiama a Santica. E quindi a bella bello poi spieghiamo su di museo. Noi stiamo come vai a fare le lezioni, noi e dunque questa cosa si parasce in me. Allora cominciamo con un vocalizzo, bassi e baritoni, vocalizzi si ne va che ti vinza sprurduno, non si ne va che pezzuno, perché si fa che te come si suol dire, in ordine di difficoltà, no? Si comincia che in uno che impacca nota, poi si fa che un vocalizzo che impegna me da su corista. Iniziamo con questo che è un vocalizzo in battor nota,
Ovviamente vocalizzo che renare che cantiamo i super vocales, in questo caso sono due vocales, la vocale I e la vocale O. La vocale I serve a mandare ad innanzi la bocca, e la vocale O alla fa che diventa ritunda. No intro, prusu in intro, tecnicamente, se no finimos a nova. Una trasmissione dei 5 ore. A questo punto deve entrare in sostenore, facciamo la salista, via. Come pezzi tenore? Torniamo a parlare. Basta tenori. Questa è la prima fase che noi facciamo. Ogni volta vai su questo sì, trabalho. Non ne facciamo spezzi uno, ne facciamo due, la porta strese. Però poi sicuramente il regista fa se no finimos a nova, quindi non facciamo spezzi uno. Hai ascoltato, c'è di vocalizzano. Esatto. E dunque da molta succede. Dopo e poi la voce dei callentati, come sì, come la bocca scaente, su questo è pronto per cantare e tanto si dice si è affrontata sul repertorio. In questo caso un ballo pelicano, a borta su corista cantata sas cantones e nota a mente tutto veramente su chi besti in intro, no? Cada cantone è un mondo, no? Franceschino Usata mi ha dato questa poesia e su 1996 mi lamento, poi l'ho fatta in 97, tanto vi direttore del Coro Ortobene e su Coro Ortobene è stata vinta all'interno dell'associazione su gruppo folk, gruppo ballo. Chi fa che ha questo ballo particolare che si nata su ballo antico, cioè un ballo che praticamente mughiata e supera una melodia fatta da un corista. Da un corista. Quindi come funzionava? Come funziona che lo fa in galu? Un corista ha intonato una melodia e su questa melodia su ballo mogheso spassoso. È una pratica che è molto fortissima in Ulia, una pronare che ha nasarci su Durdurino e questo ballo. E noi schio che in Ugor sbagliata questa cosa, quindi dopo piccavo ispirazione da questa cosa che mi spiega a me e poi cercavo di ponere questa musica e sopra un ballo pelicano, la musica che mi ha dato Franceschino Usata. Batta due livelli in questa cantone. Uno è sul livello che va che te solista, che in questo caso è Stantonello, che canta la melodia uno, ballo, pili, no? E poi batta un altro livello che è sul livello che va che su coro. E te va che te su coro, soprattutto quando comincia la cantone, poi si fa che è un parlato, no? Bom, bom, bim, bom. Giusto, non va che muscusto, no? I testi è questo bom, bom, bim, e scusto, bom, bom, bim, bom. Sono un spasso da su ballotundo, bim, bom, ok? Questa è la base della cantone, quindi su coro fa che te ammentata su ballo, no? E su solista si entra in intro che un'altra melodia, che è una melodia che ha scritto Deo, che è scusate in un ballo pelicano. Qual è la caratteristica di questo ballo? La caratteristica te la poggiano, insomma, che su solista si firmata e poi su ballo è andata dinanzi alla sola. Come te va che la mantiene su tempo? Ascoltano su suono dello spasso e cercano di barrare a tempo ascoltando il suono dello spasso. Poi su solista torna a entrare
e hanno tornato a piccare su ballo e su ballo è andata da innanzi gai. Questo è su ballo antico. Questo in effetti è un ballo tondo più lento, no? In Uganda è un ballo tondo. Come cominciamo facciamo proprio la prima parte, che è la parte che aumenta proprio questa cosa, no? Antonello intonata. Mentone? Unu ballo pilicano, meso antico e meso nuovo, bello tondo pare tobo, dura finza San Manzano, dura finza San Manzano. Unu ballo che si spera, de esos sognos plurgalanos, alli grito risulano, cirican de atiritera, cirican de atirite. Come cominciate su ballo? Bom. Bom, bim, bom. Bom, bim, bom. Bom, bim, bom. De puzone giunu volu, danzone do giunu tazzu, de giu colos a casazzu, desamente giuco solo, desamente giuco solo. Kin su cora frichinias, canto, canto, canto in vano, in sas per cardes arcanum, sas plur durche sinfonia, sas plur durche sinfonia. A questo punto, la musica sa cantone saperiti, no, sinata musicalmente, e tanto non candiamo da esa tradizione popolare, non candiamo e andiamo a fare una cantone vera e propria, e tanto un ballo pelicano è su ritornello, no? Cioè una parte che noi ripetiamo tante volte e che poi è questa che barata in conca, no? Il ritornello è scusa la finalità, no? In sas cantone sardas a coro sul ritornello è utilizzato meda, cioè è abbastanza come la musica leggera, Come musica leggera. esattamente, è utilizzato meda. Tanto questa prima banda che ha cantato Antonello, su coro che ha fatto questi parlati, ammenta questa tradizione. Poi da noi in poi nasce sa cantone, no? Cioè tanto su coro cominciate a cantare. Questa è la parte che poteva una idea, Ispirazione popolare, ecco te che era un'ispirazione popolare che era una risposta, cioè tornare in vita una cosa in maniera nuova però, non uguale. Poi diventa canzone. Esatto, e poi da noi che andiamo avanti. Ma tu uscisi con il ballo pilicano, che poi è diventato uno dei cantos che forse tutto il scorso, forse è su canto più sconnotto dei canto corali, si ci punti il mondo. E questo mi fa che piacere. No, pensavo che venisse un ballo pelicano è il ballo del pellicano. Pensavo che venisse questo. No, l'abbiamo inteso, il ballo del pellicano, invece no, il ballo pellicano, capelli bianchi. È bello di avere, questi punti un po' di in italiano è un fenomeno, no? Di avere strano, che la gente, o questo mondo delle coralità, ha fatto delle cose di issus e tutto. Dunque, se non ballo pelicano, noi proprio su canto di Francesco Usata e di Alessandro Gatte, ma è diventato un canto dei coro in Sardegna. Dunque, questa è una cosa bella. Scusa, no. Intendevo. No, come partiamo dal primo ritornello praticamente, poi andiamo a Dainantisi, e cada strofa che canta Antonello, il suo coro, fa che tu sottofondo, che è sempre diverso, che dà varietà a suo canto, no? E in intro de cada strofa bisogna tu richiamo, cioè parte de tenore, una mesuvoce che è di orune, un altro canto che è di uniferi, e che sono posto in intro non può bizzare, no? Però è bene fissare che sono un nuovo, che sono proprio fatto apposta, cioè incastrato per creare, si nata contrappunto in musica, no?
sovrapporre delle melodie, insomma. Ha fatto bene, mi ha tornato a Conca una cosa, camminava sempre, Banneddu Rui. Banneddu Viti. Banneddu, su maestro Banneddu Rui camminava sempre. Questo è un coro polifonico, contrappuntistico. E dunque da Deo uso contrappunto e poi ci uso tradotto questi, importo su contrappunto, però mi piace che... Allora, in questa cantone è un contrappunto lepiu, cioè proprio in maniera veramente... è un azzinno. Banneddu Rui ha fatto cantones dove il contrappunto è veramente molto evidente. Per contrappunto si intende la sovrapposizione di più melodie che hanno un senso compiuto, quindi quando noi intendiamo i cantones, che si può cantare i pezzi, la parte dei baritoni, però non è quella dei bassi o de cada settore del coro, tanto a questo punto carenarreschi bata contrappunto, altrimenti sono parti che tecnicamente sono riempitive, cioè che accompagnano una melodia e basta. È chiaro che in sas cantones come un ballo pelicano, come in tutte le cantones tradizionali, su contrappunto non beste, cioè beste una melodia e poi il coro che accompagna questa melodia e sono sas cantones più semplici, più facili da rammentare, da cantare, no? Tutte queste canzoni che poi sono entrate sul repertorio da usare botta, no? Noi abbiamo un repertorio che sta pro botta, no? Sas canzoni che prima facevamo su palco, vacchiani su palco, come sono sas canzoni da usare botta. Questa è una cosa molto importante, che cantano tutto canto, non cantano pezzi d'oscuristas. Cioè, il Nugoro su coro è oramai musica popolare, a tutti i effetti, cioè abbiamo proprio una partecipazione al canto da parte di tutti. Tanto che se no va vediamo troppo. Tanto vediamo al ribasso. Primo ritornello.
Dunque, io sono intento tutto su canto. Io sono intento commenti con Minzala, commenti punti di voce. Un'altra curiosità, ma sul primo tenore e sul secondo tenore, poi tu sei riesci a irci. Poi qual è questa differenza che c'è tra sul primo e sul secondo? È un insieme per il direttore. Il direttore assicura dei giugioni che carete dai su coro. Tanto tenore, su tenore è una voce, non basta tenore primo o tenore secondo come erano prima, no? Basta la voce di giù tenore, basta la voce di giù tenore. E poi il direttore decide di ponere sa voce più grossa i sostenori primo e tanto su coro è più serrau, no? A tu non sono più serrau e più stundu. O si ponete sa voce più lepiasa e più fine e tanto su coro è più aperto. È una decisione che è piccata sul direttore in base a scraro questa è un'altra cosa che un tenore primo lei più ha più facilità di essere in arto di un tenore grosso come te voce, no? Certo. Insomma è un po' devo fare un paragone come te che su calcio, no? Che tu decidi se puoi fare giocare uno giocatore, no? L'allenatore poi va che te e a volte sta a bocca sul registro poteva andare questo del suo tenore, però poi c'è questa pasta vocale, esatto. Se uno è pagato più la pasta vocale è proprio questo, in base a questa pasta vocale si decide di sviluppare o il suo primo o il suo primo o il suo secondo. Anda bene. E dunque, un'altra cosa mi voglio dire, quando arrivano a noi a imparare a cantare, io sono molto bravo, dunque non c'è, però quando cominci a cantare, de quali parti comincia? Cioè tu conosci intanto la poesia, il testo, poi devi imparare tutto, e ti vai sul maestro, ti si spiega che hanno scritto questo canto, questa storia di questo canto, poi tu comprendi, poi tu vorrei interpretare, come ti funziona questa cosa della qualità di poetica? Tano, ti devo parlare una cosa, che come te si scritti e come te si può dire, su coro de scuola nuvoresa cantata a memoria, non abbiamo spartito in mano, questo che renare, questo è bello all'ubiere, però è un problema. Sì. Che sa conca che abbiamo noi. Devi ricordare tutta a memoria. Esattamente. E puntualmente succede che sanno un uovo, noi torniamo a piccare canto nervessa e dobbiamo mai tornare a cominciare di nuovo alla imparare. Con l'idea questa parte si poneva su, adesso ti potete inquadrare bene. Dunque, dopo contare più o meno che abbiamo una bindiche cantonese che resistimos alla mantenere scaentese, no? La prima cosa che si fa è che quando si fa che una cantone nuova è scusa di imparare queste parti. Tanto deo chi ne so ha cominciato dando gli spartiti in mano, dando queste parti e cominciare a attaccare a questa banda iscritta a casa, scantone sul numero delle scantone, ormai sono meda scantone del repertorio è sempre più difficile da lamentare, no? E quindi la prima cosa sa sparte a bella bello su canto picca forma però a bella bello che aggiungo qualche cosa no de su testo de una difficoltà intanto la difficoltà di su canto ti nabbizera pezzi che non lo scantante e su papiro tu non ti nabbizera se è difficile la banda de sorbaritono o de sorbasso o de sostenore devi cominciare a fare la cantare una volta che cominciano a cantare tanto tu ti rendi conto si caleste sa e potete essere pure che si cambia qualche cosa, che si cambia qualche parte. Ma scamente se qualche uno non vi esercita all'imparare e vi succedite, non è che non vi succedite. Che qualche uno non vi impara da tanto, devo fare come te narrare, come te narrate che Rocky Balboa getto la spugna e tanto picco e si cambia la parte, poca volta, caso mi ha dato sto rudo in questa cosa. Però è stato un traballo che si fa che sta bella bello, poi su canto si monta, in linea generale andiamo su che in un anno quando tu fai due cantone nuove due strese questo coro ha fatto in 2 anni di attività abbiamo montato più o meno 17 cantoni una cosa che sono spantato a pensare che è stato un traballo metà corista non ho mai cantato quindi non conosco il suo repertorio abbiamo fatto veramente uno traballo ma hanno battuto ancora certe cose da affinare, da ponere a posto, però non abbiamo espresso di nuda, insomma, insomma, che siete cantoni. I cantori steniti, 17 anni, mi pare, no? Tanto, io sono da 17,
sviluppare in padeca settimana che in banta. Alessandro ne ha de che 8, 27, 33, oggi abbiamo mancato un pizzino che da 6 cannoso e un altro pizzino l'abbiamo lo stesso che deve provare 6 cannoso ma andiamo a la media d'età che batte Nugolo, questo è un numero molto giovane è una media metà bassa di Zosanno e questo è un vantaggio, cioè este mezzo in un'ala e poi si satara ovviamente come tutte le cose però Tinaro Vinzaschi noi siamo nascosti in pandemia no? Ha più la fortuna di nascere in pandemia che tutti i problemi che si scorrono affrontare questa pandemia ci sono hanno tutti diminuito i numeri no? Oramai si scorrono sono dei decadi, dei battori che prima abbiamo abituati a via scorrere dei 30, dei 28, dei 26 ora come è un'altra cosa noi siamo nascosti in pandemia e abbiamo cominciato con questo entusiasmo tipico di un corpo che nascinde no? Quindi non resta andata bene da questo punto di vista. Bene, dunque questa cosa da bias e ascoltata e anda bene, comprendi un mera cosa sul corpo polifonico. Poi serrai questo topio di oggi. Noi possiamo usare, si ti fa piacere, aggiungere un'altra canzone, un'altra cosa, e dunque salutiamo su chi ne sta ascoltando, torrendo grazie a tu e ad altri cantori, questo bello luogo, questa è la sede dove vosaltro provate, si trabalhate. Purtroppo questa è una sede che non hanno instato, magari vi stavo dicendo la sede nostra, però siamo passando a fare un campione, no? Che non la piccare. Dopo questa trasmissione, diventa ufficialmente la sede dei cantori di Via Maiore, ma intanto si scuola di canto, prima di tutto sa sede del suo corpo, questa cosa di importo umano è proprio questa, poi c'è gente giovane e più, giovane che appunto cominciano in noi, che imparano i parti e tutto canto e entrano in questo bello mondo del suo canto, del coro, della scuola nugoresa. Dunque torno grazie a Alessandro Catte, suo maestro, un amico stimato, e dunque mi ha fatto piacere di vederlo. Grazie a te. Bene in noi. Oggi ascoltai e scegli tutte queste cose che ha scontato ai cantori. E poi serrai questo satopio di oggi. Facciamo la nugoresa. La nugoresa è un altro dei canti che a me piace di Bruso, del suo repertorio di Nugolo, dunque torno grazie a Alessandro Catte, a tutti i cantori del suo coro cantori di Via Maiore e a vosaltro, che ad ogni gira si chiesi e comprendesi meglio come a me le cose di questa bella ricchezza che tutta la terra nostra studia e noi su decire in cira cerchiamo di si vai conosci meglio su tutto questo bello mondo di cose belle che questa Sardegna studia. Dunque grazie a Alessandro Catte, grazie a tutti voi e sarà su questo topio di oggi con ascoltando sa nugoresa. Manzano, su
inventas a sola, ma los cuentos te inventas a sola. Bim bam boirom, bara bim bam boirom, bara bim bam bim bam, bim bam bim bam. Matriarca tiranna e regina, tu sei figlia de mamma maghiaria, e su masluti piachetti sola, e su masluti piachetti sola. Bim bam bara bim bam boirom, bara bim bam boirom, bara bim bam. Te bella chiesa nugoresa, te bella chiesa nugoresa, cantorina so sopra de verano, sabila che mugra de manzano, sube puta notas che l'estresa, sube puta notas che l'estresa. Te bella chiesa nugoresa, cantorina so sopra de verano, sabila che mugra de manzano, sube puta notas che l'estresa, sube puta notas che l'estresa. Birom bim bom bim bom. Attiva che sa corte stu un'impresa, attiva che sa corte stu un'impresa, non ne quere ne mamma con che zurri come a cani, zera cuba che ne ti rispesa, zera cuba che ne ti rispesa. Ita bella chi se sa nugoresa, che non vi la so sopra de verano, senza fila che mugra de manzano, e sube puta notas che l'estresa, e sube puta notas che l'estresa. Birom bim bom bim bom. Non supporta ni amica ne vicchina, non supporta ni amica ne vicchina, se stai stati video e fabularia, ma los contos ti inventas a sasona, ma los contos ti inventas a sasona. Matriarca tirana e regina, tu sei figlia de mamma maghiaria, e su masluti piachetti sola. Attiva che sa corte stu un'impresa, non le quere ne mamma con in mano, non le quere ne mamma con in mano. Questa attività è stata realizzata con l'aiuto della Regione Sarda, imprentas 2021-2022, le regionali 22-2018, articolo 22.